Modalità pilota automatico attivata. Attento ordini. Chiudero. Forza nemica in vista. Caccia in volo. Caccia distrutto. Forza nemica in vista. Forza nemica in vista. Grazie a tutti Grazie a tutti In avvicinamento al bersaglio Grazie a tutti Caccia in volo Grazie a tutti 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 Abbiamo affondato una porta aerea in nemica Modalità pilota automatico disattivata Modalità pilota automatico attivata Caccia in volo Caccia in volo Grazie a tutti Ingacciamo il nemico Caccia di ritorno Grazie a tutti Problema risolto Problema risolto signore Allarme incendio Caccia in volo Grazie a tutti Grazie a tutti Allarme Grazie a tutti. Grazie a tutti.